D'oggi la merda non fa più paura e non solo puzza ma suona anche E vedete, ma dove cavolo l'hai trovata sta merda? Io le dirò, eh l'ho trovata L'ho trovata da Cristian Pieretti, mio carissimo amico Qualcuno sa già Che è il miglior venditore ambulante della Versilia e dell'Italia, della Toscana e neanche del mondo intero Sì, perché no? E che è il nostro André Sanneberg e dei poveri, ma a me non è brutto come questa merda Sentitela E l'ho presa anche per il mio cugino, che a meno ci si diverterà bestia Io E l'ho presa anche per il mio cugino E l'ho presa anche per il mio cugino E l'ho presa anche per il mio cugino